10 5 4 3 2 1 50 sinistra 4 meno meno 80 destra 5 meno meno pela per sinistra 6 su destra 5 più 50 a fine muro sinistra 3 meno pela per destra 5 chiude 4 più chiude 4 più 30 destra 6 e alla fine destra 2 20 sinistra 5 meno 50 sinistra 6 meno pela per a rovescio destra 5 più 50 a fine rail sinistra 2 più più vai in destra 4 più più chiude su sinistra 5 meno meno non tagliare questa e occhio su destra 4 più più chiude vai 360 e sinistra 5 meno subito destra 3 più 100 al cartello destra 5 più più tieni e ritarda sinistra 2 più vai 2 più vai 100 destra 5 lunga chiude su sinistra 6 80 destra 2 più 2 più 50 al cartello sinistra 5 lunga e ritarda chiude 2 più su destra 6 e sinistra 5 su destra 4 più 360 su sinistra 5 meno 5 meno 50 al cartello sinistra 5 meno meno 80 destra 5 80 sinistra 5 meno pela 100 al rovescio pela destra 5 chiude subito sinistra 6 su destra 5 più lunga su sinistra 5 lunga tieni subito al cartello destra 5 80 e destra 1 più 1 più su sinistra 6 per destra 5 su sinistra 6 su al cartello destra 5 più su sinistra 6 80 al paletto sinistra 3 meno meno per destra 5 lunga al paletto chiude 4 più paletto chiude 4 più su sinistra 5 su destra 5 meno e sinistra 5 più lunga tieni subito destra 4 meno meno lunga e al rovescio sinistra 5 meno pela 5 meno pela subito destra 6 subito sinistra 5 più su destra 5 meno pela su sinistra 6 su destra 5 più 50 destra 6 su sinistra 6 80 cartello sinistra 5 meno pela 5 meno pela subito destra 5 su sinistra 6 80 cartello sinistra 6 meno pela per destra 5 più pela 100 alla pietra destra 5 più 80 sinistra 5 meno 100 al rovescio dosso in mezzo per al palazzo destra 6 su sinistra 6 100 molta attenzione al palo sinistra 1 a salire 1 a salire 50 alla casa destra 5 meno pela 50 al palo stai a sinistra subito destra 3 più lunga per dosso stai in mezzo 100 al palo sinistra 2 su destra 4 più 30 90 destra 6 2 tempi 100 destra 5 meno meno sudosso per sinistra 4 più su destra 5 80 destra 5 pela pela per al cartello sinistra 5 meno lunga 50 attenzione sinistra 5 meno meno tieni subito destra 2 subito 2 a destra 100 destra 2 e più più molto lunga molto lunga subito sinistra 1 più 20 dosso in mezzo 50 sinistra 2 pela tieni molto lunga molto lunga subito destra 1 più e destra 4 più da 3 su arrail sinistra 2 2 tempi 3 60 2 2 tempi 3 60 e molta attenzione destra 1 più per destra 5 tieni subito sinistra 1 più 80 sinistra 5 meno lunga tieni e molta attenzione destra 1 più 1 più 80 destra 5 meno meno pela in sinistra 5 meno pela per destra 5 meno chiude 4 gira chiude 4 gira sinistra destra 6 tieni subito sinistra 1 più lunga 1 più lunga su destra 5 più e sinistra 5 meno meno subito destra 5 meno su ritardo destra 1 più 1 più subito sinistra 1 più in sinistra 5 per sinistra 4 meno meno subito destra 1 più su destra 6 lunga chiude 5 chiude 5 in sinistra 1 più 30 sinistra 4 meno meno pela su destra 5 100 al palo destra 5 meno meno pela subito sinistra 4 più subito 4 più su destra 5 chiude 4 chiude 4 subito sinistra 3 più più su destra 3 su sinistra 6 30 sinistra 5 meno meno pela 50 alla pianta destra 2 meno 2 meno 30 dosso su sinistra 4 più più per sinistra 6 30 destra 6 lunga molta attenzione al cancello chiude 3 più chiude 3 più 30 sinistra 1 più su destra 5 chiude molto subito sinistra 4 meno meno subito allo specchio destra 2 più 2 più e destra 4 su sinistra 2 meno meno lunga due tempi per sinistra 6 su destra 5 su sinistra 5 meno meno su destra 5 meno meno lunga subito sinistra 4 più chiude chiude 3 meno chiude 3 meno in destra 1 più 1 più 30 destra 4 chiude 3 meno chiude 3 meno su su sinistra 5 20 allo specchio sinistra 1 30 dosso su sinistra 5 più per al palo sinistra 4 meno pela subito destra 6 su sinistra 4 lunga 50 destra 4 meno 4 meno 30 destra 3 più lunga lunga attenzione chiude 2 chiude 2 in sinistra 2 più per sinistra 5 50 sinistra 5 meno meno pela in destra 4 tieni 4 tieni subito sinistra 2 più su destra 3 lunga 360 su sinistra 4 più per al palo sinistra 4 stop 1 Grazie a tutti. Grazie a tutti.